Signor Petrucchio Babbo Di già E' fatta Sia voi che tutti gli altri, parlandomi di lei, l'avete diffamata Non è bizzosa, mammite come una colomba Non è violenta, ma serena come l'aurora In conclusione, andiamo tanto d'accordo Che il matrimonio si farà domenica Da bravo, bravo Voglio vederti prima appeso ad una porca Su, aiuta Abbiamo fatto un patto Che sarà sempre un angelo quando saremo soli Ma la solita peste quando siamo in pubblico Fra tutte le bestie la più bestia è l'uomo Vi dico che è incredibile da credere, il bene che mi vuole Voglio prima vederti appeso ad una forca Oh, mia soave Caterina Oh, deliziosa amicetta Mi si è attaccata al collo e baci su baci, carezze su carezze Promesse, giuramenti e in un istante mi ha fatto innamorare Voi siete dei fondocci Siete dei novellini Voi dovreste vedere Quando noi due siamo soli Com'è che un uomo Che è buono come il pane Può domare Una strega bisbetica Grazie a tutti Grazie a tutti